musica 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 oh come mai ce l'ha messo qua eh ma sempre lo metto qua questo che sapevo va sempre qua musica musica crackato questo qua avanti musica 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 se no saliamo vieni vieni qua e andiamo a facciamo il percorso dal muro qua musica lo prenderanno dietro e non lo sentiranno neanche musica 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 c'è una terra qui fatele l'ultimo e ve lo fate fatta musica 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 Sotto nelle scale No, qua Eh, lo so Sotto Uno fatto Due fatti Altri due fatti Ce l'abbiamo sopra Ti mani nientato questo? No, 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 ci sta Cazzo Ti mani nientato adesso? Sì Raga, la sapete la cosa che quando muoiono vi dà i puntini rossi? Eh, sì Siamo a due noi contro loro, raga Sì Ho fatto un kill Ho fatto uno Crack Vabbè, si ucciderà Con la maforza, c'ha la maschera Sta arrivando Fatto Grande Vai, si giude con una urina L'ho chiamata, eh Eh L'ho chiamata In tre contro quattro Ciao, belle Come a me A me me mette per ultimo Ho fatto più kill di voi Mi mette per ultimo Mi sembra giusto, no? No, ma ho fatto la finale Asqua, dietro di te Grande Arriva da me Con la bomba, ma bastardo La piazza, la piazza La piazza Io smammo Ma mio entro Ma in quanti cazzo sono? Mannaya Lo prendiamo avanti qua Ah, lo volevo dietro Eh, ma noi ce ne siamo andati, Frank Vabbè, vabbè, la piazza del culo Adesso vi raggiungo così Vi faccio spottare da tutti Che arrivo io In mezzo, in open Guarda Va, boia Sale Morta di quella troia Oh Sono sotto, raga, qua sotto Entrate da Minchia Lo stanno arrestando, stanno arrestando Bravo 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 E va, è un altro team scoppiato Anderaby Dai, pieno di loadout 37 metri, Frank Uno a sinistra A destra Scusate Sul tetto, ragazza Ma che cazzo di stone ero preso? È il mio Se la safe è ferma, magari riesco a prendere Non fermo Cazzo di stone ero preso ah ma roberto è viva ancora si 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 suga cogliona facendo una stragia dai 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 che mi prende le mie robe mi ha nientato occhio occhio c'è qualcuno io non so di chi sia occhio rank esci da qua dal tetto non li vedo non li vedo dal tetto c'è anche uno sulla torre col cecchino esci frank esci da lì da sopra raga sul tetto nooo sul tetto ok vediamo se scende sono qua da me sono qua da me la scala qua raga restate se potete non posso tornare più vabbè prima che viene il gas per favore vabbè prima che viene il gas per favore vai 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 non sono sopra abbassati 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 uno dietro davanti resta qua e non ti muolo ah che sfiga non resta più che 10 via 25 stai neanche poi brava sul tetto là non farti vedere brava che a questi se li entri in casa li fai hai di soppiatto oh sei tu contro no ci sono due sim tre singoli tre singoli ce l'hai dietro ce l'hai dietro vai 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 è l'ultimo ce l'hai davanti è l'ultimo ce l'hai davanti grande Tati si ma vuoi ma si ma si grande che culo raga oh papà questa su youtube eh vittoria grazie a Tati oh papà grande Tati eh penso che sia l'unica decisione che ho fatto credo eh sti cazzi la più importante vittoria ma avete sentito come urlato? adesso arriverà mia madre mamma ma mamma vedi la Tati che schiena so tornuta io c'è rega l'unica uccisione ha portato alla vittoria grande Tati eh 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 eh